Eccoli, guarda che stupido, guarda che lì di cuore, eh? Alla volta, non pare. Non qua io, non ho tutto. Sì, sì, adesso mi veniamo a mettere anche lì in alto, solo letto. Noi, faccio anche lì. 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 Grazie. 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 Brava, brava! Va bene, va bene Francesco! Bello, giamma! Bello, bello! Marca lui! Bravo, bravo! Dai, calcia, calcia! Calcia! Prima il volo! Francesco! Dai! Dai, Franci, dai! Dai! Dai, entra! Dai, entra! Francesco, dietro! Franci, dietro! Quattro! Dai, giamma! Bravo! Bravo, giamma! Bravo, giamma! Bravo, giamma! Scusa, eh! E quindi... Occhio là, Francesco! Dai, giamma! Giamma, dai, dai. Dai, dai. Giamma. Giamma, giamma. Va bene il campo. Dai, dai, dai. Bravo, bravo. Dei rugby, Giamma. Bravo, bravo, va bene. Giamma, vedi quello là. Vai, vai, anticipa. Dicitelo. Bravo. Bravo. Dei marchini. Bravo. Dai, Giamma. Dai, Giamma. Dai, Giamma. Dai, Giamma. Dai, Giamma. Dai, Giamma. Bravo. Bravo, Giamma. Bravo, Giamma. Dai, Fede. Vai, Fede. Vai, su, Giamma. Dai, c'è il tuo campo, Giamma. Dai, bravo. Dai, bravo. Fede, stai a destra. Bravo, adesso, adesso. Bravo. Dai, Fede. Dai, c'è il tuo campo. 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 Non mollare, non mollare! Forca miseria! Non mollare, non mollare, non mollare, non mollare! Non mollare! Forca miseria! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.